Tutto è destino, tutto è nuvola, tutto è un inizio senza una fine, tutto è una ricerca fugiace, tutta la gioia è priva di sorriso, tutta la sofferenza è priva di lacrime, tutte le lingue sono ripetute, tutto è un primo incontro, tutto l'amore si trova nel cuore, tutto il passato si trova in un sogno, tutta la speranza ha delle note, tutta la fede ha dei lamenti, tutte le esplosioni hanno un momento di quiete, tutte le morti hanno un eco persistente. Grazie